ragazzi e ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. E oggi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi saluterò tre di loro. Rita Sapio, Noemi Sapio e Giovanna Basilicata. E oggi farò una bolla di slime con lo slime. Mio fratello ce l'ha verde acqua, io ce l'ho rosso con la catticcia. E gonfiamo. Non ci riesco con le mani che è troppo duro. C'è la linguetta, sì. C'è la linguetta, anzi vedi, c'è la linguetta. Però non ce la faccio da tirare. E gonfiamo. Nel prossimo video dobbiamo fare la challenge dei nostri segreti. Video. Vai. Aspetta. E tu sei sciocca, io ho paura. Ecco raga. Scoppiare dai. Le scoppiata io. Ci vediamo tra poco. Ciao. Ecco fatto, pulito.